Passi. Se muovi passi, calma passi pace, respiri quieti detta l'andatura, risuonano tamburi nel torace, a tempo lieve di villeggiatura. Se muovi passi, corsa passi lena, di vampa impetuosa la riscossa, di piedi gambe insieme braccia e schiena, di muscoli di tendini e di ossa. Se muovi passi gioco, passi, festa, germogliano i pensieri nella testa. Eh, forse questo è il senso delle poesie del camminare di Carlo Marconi, illustrati da Serena Viola per l'Api Sedizioni. Eh sì, perché se ti metti in moto con il corpo, con i piedi, forse germogliano anche i pensieri nella testa. E queste poesie le voglio dire per non perderle. Benvenuti a Versi Persivo ce li dice. Eh, passo subito a un'altra poesia, ma prima vi voglio mostrare questo delizioso personaggio, un po' cappuccetto rosso, che ci accompagnerà in tutte le pagine con i versi. Eccola qua. Questa poesia si intitola Confini. Vi è forse stirpe lingua o civiltà che al colmo di tragitti e di cammini per desiderio o per necessità non abbia oltrepassato mai i confini. Esiste gente, popolo o nazione, generazione di avi o discendenza che per curiosità o per compassione non sia mai stata oggetto di accoglienza. E' sterile e noiosa, triste e morta la casa che non apre più la porta. Ehi, non saprei veramente, sono sempre qua che dico cosa scegliere, non so cosa scegliere. Beh, intanto vi chiedo, se vi piacciono queste poesie mettete un like al video, iscrivetevi al canale, e scrivetemi quali versi volete sentire e dire insieme a me per non perderli, sia da questo libro, sia da altri che ancora non ho letto. Mi piace molto anche modi di dire. Sì, i modi di dire che abbiano a che fare con il camminare. Quanti ne conoscete voi? Sentite un po'. Per non rischiare di segnare il passo, la soluzione è pronta lì a due passi. Occorre con tenacia stare al passo e, se non basta, fare i propri passi. Si può restare incerti sul da farsi tra il passo falso e il passo da giganti. Allora è sufficiente accontentarsi di fare anche soltanto un passo avanti. E se alla fine poi ci ripensassi, puoi ritornare sempre sui tuoi passi. Eccoli qua, le poesie del camminare. Vediamo se ancora una? Una, ancora una? Una col punto di vista di un bambino. Questa serve a noi adulti, eh? A passo duomo, si intitola. E qui c'è qualcuno che sfreccia in bicicletta. Non correre lenta, dai, aspetta! Ti spiace pedalare un po' più piano? Mi dici che non c'è nessuna fretta? E intanto sono qua e tu sei lontano. È vero che rimango sempre indietro, però più di così non posso fare. Ci provo ma non riesco a starti dietro. A passo duomo io non ci so andare. Facciamo che ritorni qui vicino e ripartiamo a passo di bambino. Grazie. Al prossimo mercoledì.